Ciao ragazzi e benvenuti in un nuovo video. Già da un po' di tempo stavo cercando degli adesivi per la mia MT-07 Ice Fluo. Cercavo qualcosa che non la andasse a coprire completamente perché la mia moto mi piace già così com'è, ma qualche adesivo che avesse lo stesso stile e che la andasse un po' a completare. E finalmente dopo un po' di tentativi, eccolo qua. Non vi voglio dire nulla, andiamo nel mio garage a montarli insieme. Prima cosa, prima di andare ad attaccare gli adesivi, è bene sempre detergere la superficie con dell'alcol diluita con acqua per togliere eventuali residui di polvere che potrebbero non fare aderire bene l'adesivo. La cosa più importante è non lasciare mai buchi d'aria negli adesivi perché poi questo con il tempo provocherebbero una scollatura. Meglio fare un lavoro un po' più meticoloso che occorre un pochettino più di tempo. Squad, turn that shit up, man. Molti di voi mi avete chiesto scarico montassi e quindi ne approfitto per farvelo sentire. Il mio scarico è un Rhodes Italia modello Thunder, ho su il DB Killer ed ora ve lo faccio sentire.
ragazzi, spero che il video vi sia piaciuto. Questa colorazione, come tante altre, le potete trovare sul sito AZ Graphic Shop, non solo di questa moto ma di tante e tante altre, le possono fare anche personalizzate. In descrizione vi metto il loro link con tutti i contatti su come potete reperirli. Lasciate nei commenti se Ginger vi è piaciuta e voi come l'aveste personalizzata. Iscrivetevi al canale, un pollice, una condivisione sono sempre graditi. Da Ignorant Biker è tutto, ciao!